Abbassati, poi vai in punta di piedi, giù, su, assicurati di spingere indietro i glutei, come se ti stessi sedendo e non dimenticare di contrarre lo stomaco. Indietro, affondo in avanti, braccia in alto, sinistra, destra, sinistra, destra. Assicurati che il ginocchio non sporga oltre il piede davanti. Destra, sinistra, destra. Destra, sinistra, sinistra, destra. Destra, sinistra, destra, destra. Destra, sinistra, destra, sinistra. Destra, sinistra Passo di salsa in avanti Poi lo stesso indietro con un po' di cia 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 alla fine Fianco, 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 cia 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 Fianco, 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 cia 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 Muovi fianchi, balla È un salto con scatto della gamba e un passo tra i due movimenti Gamba sinistra per prima Salto, calcio 3 e 4 Salto, calcio 3 e 4 Forza, solleva le braccia Salto, calcio 3 e 4 Salto, calcio 3 e 4 5 6 Ancora 5 Ancora 5 Ancora 4 Ancora 3 Ancora 2 Ok, diamoci dentro Passo laterale con un passo indietro e scatto del braccio Indiaconale Braccia in fuori durante il passo laterale Indiaconale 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 5 6 Braccia su e giù Su e giù Braccia destra e sinistra Destra e sinistra È più facile di quanto sembri, guarda me Braccia su e giù Su e giù Braccia destra e sinistra Destra e sinistra Indietro 2 3 4 Ottimo 1 2 3 4 6 6 6 7 7 7 8 8 8 9 9 10 11 11 11 11 12 13 14 15 15 16 16